Ancora una vittoria per la Viola Basket in striscia di risultati utili ed in Vettel Ranking al termine di una gara che ha confermato un gioco trascinante e convincente. La tripla di Maveric dà il via alla mini e lungo iniziale che arriva a più nove. Il primo quarto vede sugli scudi uno scatenato Ilia Tirtisnik. Qualche cenno di ripresa dei siciliani arriva nella seconda frazione grazie alla buona prova del giovane Bellavia. Capitan Binelli e soci però spadroneggiano. Nel terzo periodo si registra il nuovo ritorno nero-arancio. Binelli segna con continuità dalla lunga. Sec lo segue a ruota con belle incursioni ma è il collettivo che convince. Cocio Cigarini già dal terzo quarto manda in campo il giovanissimo Antonio Mazza, classe 2007. Nonostante la bella schiacciata di Ferec, senza dubbio l'azione più bella della partita, gli ospiti non riusciranno mai ad impensierire la capolista. Sul finale c'è spazio anche per il giovane Daniele Collu e festa nero-arancio davanti a un pubblico sempre crescente, alla presenza di partner importanti sugli spalti e alla voglia di fare ancora meglio.